Lo facciamo tutti i giorni. Ognuno di noi ogni giorno fa colazione, pranzo, cena. Sembra una scelta banale, ma una scelta estremamente importante per noi e per l'ecosistema in cui viviamo. Per venire qui oggi ho fatto un piccolo calcolo, mi sono reso conto che lo faremo circa 80.000 volte nella nostra vita. Un gesto quotidiano che va oltre a una semplice scelta, sostanzialmente è un voto al mondo che vorremmo avere e nel quale vorremmo vivere nei prossimi anni. Nel tempo in cui viviamo è diventato estremamente semplice ordinare un piatto, basta un click per avere un piatto completamente sulla nostra tavola. Dall'altro lato, questo semplice click, che paragoniamo spesso a un like o uno swipe su un social network, ha un impatto esponenziale nel tempo per tutte le conseguenze che comporta. Anch'io, come tutti voi, vivo delle mie incoerenze e fatico, però provo a applicare le mie conoscenze, il mio impegno nel provare ad avere, dare un contributo alla sostenibilità nel lavoro che faccio. Però convivo con le mie incoerenze. Mi definisco un pescetariano, eppure in quanto bresciano mangio lo spiedo. E per un bresciano lo spiedo non è carne, è uno stato catartico. Viaggio, mi piace tantissimo, qui c'è una mia fotografia in Mongolia, mi piace fare trekking, mi piace fare settimane all'aria aperta in mezzo al nulla. Eppure per fare questo viaggio ho preso N aerei per arrivare a destinazione. Quindi sono consapevole di dover convivere e di vivere con queste piccole incoerenze. Ora vi racconto un altro viaggio, il mio viaggio di esperienza di imprenditore all'interno della filiera agroalimentare, di cui sono consapevole degli impatti che ha sul nostro ecosistema in relazione alle azioni che si fanno in campo, alla perdita di biodiversità, al trasporto, allo smaltimento del packaging, agli sprechi alimentari connessi. Sono tutte fonti di emissione, erosione del suolo, perdita di biodiversità. Sempre in questa mia esperienza però ho incontrato tantissimi piccoli e medi imprenditori e agricoltori e produttori vicino a casa nostra, in Italia, fuori dalle nostre case, che si stanno impegnando quotidianamente per dare un piccolo contributo, ma molto forte, nel loro campo, nella loro attività, per imprimere un cambiamento. Uno dei principali fattori di impatto è la perdita di biodiversità. Si stima che stiamo perdendo biodiversità, specie, a una velocità 10 volte superiore a quella della soglia accettabile. Questo è dovuto prevalentemente perché c'è una forte incentivazione a premiare solo quelle specie che sono più diciamo, sostenibili da un punto di vista, in questo caso, economico per il sistema. Come si può contrastare questa perdita di biodiversità? Questo è un paradosso un po' controintuitivo, è che più mangiamo biodiversità e più aiutiamo la sua diffusione. Come dicevo prima, i sistemi agroalimentari tendono a incentivare fortemente e a premiare fortemente le specie che sono più produttive per il sistema. In questo caso, ad esempio, c'è un'azienda agricola, Spadoni, in provincia di Ravenna, che ha riscoperto questo suino nero, che vediamo qui nella slide che vedete, che nel 1990 stava sparendo. Erano arrivati ad esserci solo 18 capi presenti. Questo suino nero mangia ghiande, si muove allo strato brado, quindi ha una produttività molto bassa rispetto a un large white, che sono i maiali che di solito si vedono grandi, bianchi, belli paffutelli. Questo suino nero ingrassa solo 300 grammi al giorno, mentre un large white riesce ad arrivare ad 1 chilo. E questo tipo di scelta, questa scelta di Spadoni di recuperare questo tipo di suino, e chi poi se ne è nutrito, gli ha permesso di essere salvato da una quasi sicura estinzione. Quindi fare scelte fuori dal comune può aiutare a premiare la biodiversità. Qui vi ho presentato, questa è un'altra, è quello che magari molti di voi penseranno sia un aglio, invece è una zucca estiva. No, anche questa è stata riscoperta ultimamente proprio da questi agricoltori che stanno provando a riscoprire questo tipo di specie rare.
Qui in questo caso parlo di rigenerazione di ecosistemi, di un allevamento di acquacoltura che c'è a Gallipoli, si chiama Il Mare. È un allevamento biologico di orate, branzini e ombrine. In questo allevamento c'è una grandissima attenzione alla rigenerazione dell'ecosistema. In questo caso sono io che mi sono tuffato all'interno di una di queste vasche. Questo progetto di Aldo Reo, che è un imprenditore meraviglioso della Puglia, ha voluto lavorare su una rigenerazione proprio dell'ecosistema del suo allevamento. Queste gabbie che sono posizionate 1 miglio da terra e che quindi sfruttano queste forti correnti per dare sempre acqua pulita ai suoi pesci che costantemente nuotano. Ha creato un ecosistema posando delle rocce al suolo sotto le gabbie, ha posizionato delle spugne, che è una specie in via di estinzione per ripristinare l'acqua, ha ricreato un ecosistema intorno a un allevamento di pesci, quindi provando a rigenerare quelle aree anche da un punto di vista marino. Quindi si può allevare pesce, ma facendolo con grandissima attenzione all'ecosistema in cui viene fatto. Ora ripasso dal mare, diciamo, ritorno sulla terra, ma per parlare di acqua. Anche qui volevo portarvi un altro piccolo esempio. In quanto riguarda sul consumo d'acqua, no? Come tutti in questi mesi qua ho vissuto raccontando e sentendo tanti racconti di grandissima crisi sulla siccità, soprattutto sia durante l'estate, ma anche in questo inverno sta continuando e sta impattando in maniera molto forte. Se si pensa che solo il 3% dell'acqua disponibile sulla Terra è acqua dolce e di questo 3% il 70% però è segregato nei ghiacci, e quindi solo il 30% utilizzabile dall'essere umano. Di questo 30% il 70% viene usato in ambito agricolo. Viene usato ad esempio per irrigare. Spesso viene usato con irrigazioni a pioggia, che sono altamente inefficienti per poter far crescere la pianta. Con l'irrigazione a pioggia il 70% anche in questo caso dell'acqua irrigata viene dispersa e solo il 30% va a alimentare la pianta. Anche qui vi ho voluto portare un altro piccolo esempio di un'azienda agricola biologica in Valtellina, l'azienda agricola di Franchetti, che produce mele e kiwi. Anche lui ha fatto un grande investimento da piccolo imprenditore e ha creato questo sistema di irrigazione goccia a goccia per le sue mele, permettendogli di risparmiare e permettendoci a noi di risparmiare il 90% d'acqua nell'irrigazione. Un altro piccolo provocazione spunto è sull'ultimo miglio, cioè quando facciamo queste scelte di prodotti di cosa mangiamo e dove mangiamo, è abbastanza controintuitivo anche pensare che facendo una spesa online si arriva a consumare il 37% in meno di emissioni di CO2 rispetto a una spesa fatta su un canale fisico. Questo perché? Perché il sistema che alimenta una spesa online è molto più efficiente e non implica che noi clienti consumatori ci richiamo fisicamente presso il punto vendita che deve essere raffreddato, riscaldato. Quindi ci sono anche delle modalità di acquisto che è abbastanza intuitivo pensare che possono essere più sostenibili di altre. Quindi, per finire, vorrei ritornare sul numero sull'80.000. Cioè, sono consapevole come tutti voi che si viviamo nella nostra vita con piccole incoerenze, che facciamo scelte tutti i giorni che possono essere anche, diciamo, difficili da sostenere nel tempo, ma abbiamo la possibilità di poter avere un impatto esponenziale nel tempo circa 80.000 volte nella nostra vita. Quindi proviamoci.